Bella a tutti ragazzi, qua ci sono Filolam 1.0 e Fatidib Oggi andremo in Play Store ovviamente a cercare i giochi più stupidi che le persone possano mai concepire Cerchiamo i giochi stupidi Ok, allora, giochi... Spara tutto Ah, stupidi Stupenditi 100 tipi di modi per morire Per io prendere questo No, anzi, preferiresti Che l'ho già installato e fa delle domande molto... Tu cosa per... no Fallo, fallo, fallo Essere un iso... no, che schifo No, ci chiede anche... no, di quelle paura ci fanno Tic-tac-tú, gamble racing, corri corri salciccio No, l'ho già installato brutto Facciamo... no, io voglio... voglio 100 tipi di modi per morire Anche io, va Forza Oh, installati Scusate... oh... bravo... che figata pixel gun 3d survival shot Forte, è bello È bello Adesso sono giunti anche gli animali Poveri il gatto zombie Comunque, apriamo 100 tipi di modi per morire L'introduzione è già bellissima Sì, guarda... del coso che ci... balene Ok No Ah, devo scegliere... death note Ok... no, che cazzo... no Allora, andiamo qua Barn... no Che cazzo... però devo... ah, ok Che cazzo è il pesce Devo uccidere il pesce Facciamo un round per uno Dopo lo voglio far chiesto Wow 7, 7, 6 7, 7, 6 Wow Un cupcake Drag, drag Si, in faccia Nooo Non appoggiare questo È troppo divertente È troppo divertente Si, è proprio... Level up Tatsu, fai filo Benissimo Guarda la... La mia bravura È troppo divertente Great No Ah, no, no Troppo forte Lo voglio fare io, allora Vai Vediamo Continua Exit Prendi Vediamo È troppo divertente Si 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 Lì non puoi Stupido Voglio dare indietro Che cosa ha fatto? Ah ok, avevo la vita con la mia Cosa fa? Devi farla andare in là La bobbola d'ossigeno Si ma come si fa? Girati su... Bravo È morto il padre Ma non si chiama me le mandi di morire? Dovemmo far morire Esatto No poison Questo era il no poison Questo Come prima adesso viene poisonato Ah Questo è impossibile Ah Sei caccheguiti No Non lo sapevo Ah Dice Si Sì Riusciamo a mangiare Perché? Se no che cosa succede? Ti batto Ti batto Eh No di pochissimo Quardi abbiamo scoperto che Quardi Dib è un maestro assassino No ma li sto salvando in realtà Ah Apri il toilette Apriti Allora sono io il maestro assassino Ma perché? Che cosa è? Stava morendo? Ah è divertente questo Quello è filo Ma No È filo Esatto Chiuditi Ho visto qualcosa in cui non dovevo vedere Vai su Che sto strabattendo Ciao Oh no questo lo odio Madonna Sbang No Quardi Dib è un mito Sono un pro No Piccate banana Piccate banana Piccate banana Piccate banana Piccate banana È un pro No voglio vedere cosa succedeva Cadeva si spaccava il cranio Minchia 8 8 Mostraci È scoppiato il mondo signore È scoppiato il mondo signore Sono male Si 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 sa che sono mangiato un KpK Morita Eh Adesso è possibile te lo devo ricordare la memoria Perché te lo sapevo? Uh nuovo assassino Allora Il fulmine andiamo! no devi prendere la pittin più ti dava! che devo fare? non devi nascondere! a dove vengono i fulmini? paura! non ti capisco nella fine! wow! I'm a beast! oh no! pfff! ta! ehm ducca! cosa? ehm ducca! wow! per un pullman! wow! io sarei caduto dentro un vino! che cazzo devo fare? dai mi fregni! che cacchio! ah! ho capito! oh santo cielo! il sangue blu! che schifo! no devi fare così! vabbè! il sangue blu! hai best! muori! non puoi battere me! ecco! visto che io ho già il battuto! ma è vero! visto non mi! 5,8,6,3,2! 5,8,6,3,2! una paperella! poison! qual'è? è sempre il fish! il fish! si! hai le list! livello 8! cos'è? 1,2,3! che cacchio! e nessuno batte lui! ma che cos'è? cacchio! a2,3,2,3! no! potremmo continuare! no! un nuovo ucciso! un nuovo ucciso! comunque è il gioco più stupido che io abbia mai visto! noi ne ho visto una... bravo! ci voglio così! Proprio potentissimo Sono forti Cosa devo fare? Devi salvare la madre Morte Perché? Sangue blu Tap 1, 6 Bravo Ma hai detto 1 e 6 E stagliamo l'altro gioco Quello TD è proprio il più forte E stagliamo l'altro gioco Ha notato che me è? No Il cantino è io Instagliamo un altro gioco Facciamo questo e poi dopo installiamo un altro gioco I'm BISTO Non abbiamo visto niente Il RIT No, fermo Mi beccano Si buttava come Spider Non è Voglio farlo cadere giù Ma non succede nulla 9, 8, 5, 1, 5 9, 8, 5, 1, 5 È il best film Non da ricordarsi Ma poi perché godete vedere uno che No Come si fa? Forse devi farlo girare Vabbè Muore Guarda Lascia lì a morire Non ci interessa Esatto Oh santo cielo Io sono il mito Dello sbagliare qua Insomma date un po' più di tempo Basta Gioco schifoso Basta Basta Installiamo l'altro gioco Disinstalliamolo perché È brutto Installiamo l'altro gioco Ok Torniamo in Play Store Rega Giochi stupidi Sempre i nostri giochi stupidi E installiamo questo Che ti chiede le cose Anche sconce No Dopo lo vedo nel mio Non facciamo cose sconce Comunque Dan Waze Ah l'ho fatto fare VJ questo Quello che devi Non devi fare Uccidere persone Va bene Proviamo Vai Facciamo i mini Favij Vai Che cacchio Libera spazio Via Via Poi Via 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 Oddio Elimine Comunque no Lo stiamo facendo So Non Non Il 2 Sopo installiamo anche questo No Installiamo questo Dai vai Avrei Mettere anche l'altro No No Sì No Non lo voglio installare L'altro l'abbiamo installato No Oh no Vabbè raga Io vado un attimo a bere Torni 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 Questa Mi sa che È La fine Del video Di conseguenza Mettete mi piace Iscrivetevi al canale Non esitate A commentare E Ciao ciao Dal vostro Filo Lama 1.0